EMPOWER 3, 2, 1, via! Non è via, ma adesso è via! Destra, secondo Vail se ce l'hai, preparate il BOMBING, BOMBING su di me, tutto su di me e DODGE! Dai, su di me, su di me, su di me! altro DODGE! Con me, con me, tutto qua, tutto qua, qua, qua... WATERFIELD, forza, prendi iniziativa col WATERFIELD! Su di me, in power, in power, in power! Vail davanti 4, 3, 2, 1... Con me, DODGE a sinistra adesso, sulla Stability, faccio in flames tutto a destra, tutto qua, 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 qua... DPS, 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 DPS! Well BOMBING tutto quello che c'erate! DPS, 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 DPS... SINISTRA, SINISTRA, con me seguitela da, seguitela da, su di me! sulle cure waterfall súle cure waterfall blast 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 straight up, blast empower empower.. 3, 2, 1 ... Gritto per minion, 3, 2, 1 Too大 elabis damageλα baker lips, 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 lips DPS, lips ragazzi tenete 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 horses banner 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 hub banner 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 お Надо ah believed sub di mess em power em power em power ok che sono fermato stiamo Empower, vai in davanti Go Con me Instra Modesta, dodgi, stability adesso Con me, con me, destra Adesso tutto qua sulla posizione, adesso Adesso, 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 adesso Wellbombing, non devi dire spalle, con me, con me Sulla destra, faccio play 3, 2, 1, adesso dodgi dall'altro lato E andiamo in fondo, andiamo in fondo Tutto quello che c'è, stability Sto qua, sto pullando, sto pullando Ambers, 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 ambers Arriba, arriva Ragazzo, con la casa Bomb Uno, adesso, dodgi a destra Comune, vedete, Следosso PUR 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 PUR, PUR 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 PON Di p Alanna, giulontro Sulla destra, se preferite la posizione Sinistra, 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 sinistra Sinistra, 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 cinematasi, ultrasate, cinematasi Ambers, power, anzalanche Power, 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 4, 3, 2, 1, andiamo dietosso Inda, attivano, ind Ana, giulontro Cici, cici, cici e wake, siึ Grazie a tutti.